il mara per favore mi dai una mano come ti è venuto in mente di nasconderti qui dentro eh? se potevi morire per una cazzata così Io Anna E lei è Mara Dalli dei soldi e manda via Ha bisogno di lavorare E io un lavoro glielo posso trovare Questo posto lo vedi adesso E dopo te ne tenete nella larga Ma tu che ci sei venuto a fare qua? Stai facendo una grande cazzata Tu hai un marito Mara? Siamo separati e me ne sono andati Dove sei andata? Da Anna Perché? Perché che? Perché Anna Io e Mara non siamo sole Stiamo insieme E siamo molto fortunati Non c'è più giudeo Né pagano Non c'è più schiavo Né libero Non c'è più uomo Né donna Mamma Io vivo con Mara Che tu lo voglia o no? Questo me l'hai già detto No c'è più giudeo Grazie a tutti.